Di Pierfrancesco Venturi, canzonetta O povero augelletto che posi sull'antenna, Canti dall'alto tetto, natura, dici, ov'è? Deserto arido vento, solchi passando a volo, Torni all'usato lido che or di cemento è. Dove l'antico nido, dove il giardino lieto, Triste rimasto solo, canti, natura, ov'è? O tenero augelletto, or vai di tetto in tetto, Che più sperare ancora, canti con gran dolor. Gravi son fatte l'ale, cova entro al petto il male, Nulla più pur sperando, segui a cantare ancora.